Ma che cos'hai? Vattene Oh, Jack, vieni, siediti con noi Sì, vieni qui Chissà che gli ha fatto Forse Jack ha toccato Ogi, non si è lavato le mani in tempo e ora alla peste Non è una battuta carina Guarda che non abbiamo cominciato noi Ma dove vai? Ciao, sono Summer Lo so, ti ho vista dal signor Brown Non sei obbligata a farlo Fare cosa? Diventare mia amica So che te l'ha detto Tushman Non so di che cosa parli, Ogi Tushman ha parlato con dei ragazzi all'inizio dell'anno E li ha convinti a fare amicizia con me Non ha parlato con me Sì, invece No, invece no Sì, invece No, invece, te lo giuro sulla mia vita D'accordo, d'accordo Va bene, non ti arrabbiare Non mi piace quando mi accusano, ok? Ok, ti chiedo scusa E fai bene Davvero non ti ha parlato? Ogi! Ecco, perché allora ti siedi qui? Perché per una volta voglio buoni amici Anch'io Quale mano? Prenderai la peste? Bene Summer ha la peste Ma la smetti? Cosa è successo con Jack Will? Prometti di non dirlo? Ciao, ciao! Grazie.